Nome? Nichi Vendola Ah, chiedo scusa, ho cominciato il nome di prima Ma ti voglio anche rispondere, non ho capito Nome? Giuliano Nichi Cognome? Pisapia Vendola Soprannome da bambino Nikita Il cinese, ma non per motivi politici, ma perché avevo gli occhi un po' a mandorla Soprannome attuale Nikita Zio Giulio, come mi chiamano i miei nipoti, i figli dei miei fratelli Canzone preferita La cura ribattiato Il ragazzo della via Gruc La prima cosa che faresti se fossi sindaco di Milano Dovrei ripulire la città, che è un po' sporca Devo fare la giunta, una giunta paritaria di genere Dopo farò una bellissima dormita Di una cosa di sinistra La felicità è un diritto Pisapia Cos'è per te la buona politica? Ascoltare e dare una risposta ai bisogni delle persone Il contrario di Letizia Moratti Come si fa a vincere le primarie quando si parte sfavoriti? Come fece Davide contro Golia, osando l'impossibile? Si vincono perché si dicono cose credibili E soprattutto forse anche perché si è simpatico Lo dice anche Berlusconi Acqua, naturale o frizzante? Pubblica Del rubinetto, è naturale C'è una cosa che non c'è e che vorresti creare o costruire? Tante, la prima che mi piacerebbe è la città dei bambini a Milano Come a Genova e come a Parigi Una felicità distribuita equamente sul pianeta E qualcosa che vorresti eliminare? L'Ecopass Il sindaco Moratti, come sindaco Parola preferita Amore Solidarietà Hai degli eroi? Direi di no Sei tanti Niki Convinci la Moratti a votare Pisa Pia, sindaco per Milano Dai, fai una buona azione Beh, è facile Siamo in Milano, vota Pisa Pia Saluta Niki Ciao Niki Saluta Giuliano Confidiamo tutti in San Giuliano e in Sant'Ambrogio Andiamo bene o devo essere più spiritoso? Devo essere anche serio Grazie